ti tengo stretta al cuore. Somme amore che mi tieni incessantemente avvinto al cuore, e come potrei non rammentarmi di te, oh bella e lucente sposa, se quando apro gli occhi ti bramo come l'aurora, e quando li socchiudo ti trovo ancora dolce e abbracciata alla mia rivelazione. So che apprezzi la mia pazienza, la tenacia nel non lasciarmi abbattere da una salute sleale che mi ferisce sempre con colpi inaspettati. Ecco perché nella bruciante sofferenza della malattia tu m'appari come l'oasi che rinfresca l'arsura del mio dolore, e le tue mani sono l'opulente tocco sacro che lenisce i miei dolori. So che ami la mia forza e i miei occhi belli che ti accarezzano in silenzio e con amore. Ecco perché tu sei il solo amore che amo, e t'amo perché è bellissimo e naturale vezzeggiarti, e perché non sei donna che cerca l'amore scadente, senza lotta e senza sapori, ma sei la sola che guarda con tenerezza al mistero dell'anima, che oggi dà e domani toglie, ma poi torna ancora a dare. E così, mentre ti tengo stretta al cuore, amore mio, lotto e resto per sempre il tuo ragazzo dolce e tenero. A me basta soltanto guardarti negli occhi. Madre, portami con te in quel tempo di mani solerti e di soavi carezze, di dita tra i miei capelli folti e gli sguardi teneri di desiderio. Portami con te dove i sogni del cuore nel tuo cuore s'avverano tutti. Portami indietro dove io e te vivemmo l'amore quieto, in acqua e in ventre chiaro, nell'oasi dei tuoi baci, dove cielo e terra si plasmano in pane caldo da mangiare. Madre, portami ai miei anni non vissuti, a quell'infanzia e giovinezza perduta nel dolore, lì dove potrò provare almeno una volta ad essere felice. Madre, portami con te, a me basta soltanto guardarti negli occhi. Tu esisti, parola mia. Ancor più di cielo, acqua e terra, tu esisti, parola mia. Da impavido lottatore combatti per vincere il silenzio ostile e gli spinosi verdetti umani che immiserano l'anima. Ancor più di fuoco, aria e vento, tu esisti, parola mia. Di metrica non tieni conto, né ti scansi di fronte al pericolo, perché scalpiti di spirito. Vedi albeggiare sole e tramontare notti, e come uno scalpellino incidi fogli bianchi di preghiera e poesia. E non sei soltanto adulatrice, ma il più bell'incanto e la più imperscrutabile malia. Bellezza. Bellezza, ti riconobbi in forgiati semi acerbi e in procacci mammelle, di trecce come fila ramate al sole lucenti. Vidi al primo albore ornarti il capo e plasmarti gli occhi di cristalli e di cielo stellato. Glabra la pelle d'alcuna veste ricinta, e l'incarnato ti fregiava come la più preziosa seta. Non scorsi in te né fisionomie né sesso, in similitudine celeste avevi forma. Mi rapisti da me stesso appena giovinetto, sottraendo al tocco quel che lo sguardo aveva svelato. E il desio di te mi ha preso il cuore dal primo sguardo innocente all'ultimo, più impavido e insolente.